Si legge perché si diventa leggere e si inventa una parola per ogni lettera che compone questo verbo. Per esempio, le enfatiche gemelle giocano e ridono esplicitamente. Lentamente emergono giochi gioviali, escludendo rovinose elucubrazioni. Leonardo escogita corgheggianti giravolte e riflessive espressioni. Lumache e gecchi grigi esplorano ruvidi erbali. Lettere, epistole, geroglifici, grafici, epitaffi, rime e zeviri. L'encomio gratifica grandemente e restituisce energie. L'erba genuina germoglia e ricresce estenuantemente. Oppure si può giocare col senso del leggere. I nani, rimasti senza colf, leggevano ricettari, aspettando che Biancaneve si svegliasse e tornasse a cucinare per loro, i sette famelici golosoni. Cenerentola andava a letto sfinita ogni sera. Si ragomitolava sotto le coperte, accendeva un mozzicone di candela e leggeva il suo libro preferito. Le fiabe delle mille e una notte. Il gatto con gli stivali s'annoiava nel castello, anche se dormiva su un divano d'oro massello. Non doveva neanche più andare a caccia, perché gli servivano topi in focaccia e pesci fritti con la maionese almeno venti volte al mese. Aspettava che finisse il giorno per potersi togliere di torno, per sdraiarsi sul suo letto dorato, a maledire il suo destino ingrato, che non l'aveva fatto andare a scuola tenendolo ignorante come una suola. Specchio specchio delle mie brame, dimmi, chi legge di più nel mio reame? Una ragazza che, posato il tegame, si consola con le fiabe più strane. L'orco, seduto sulla soglia, mastica lentamente una foglia, un libro piano piano sfoglia, cercando una storia a qualsivoglia, per farsi passare la voglia di divorare un'altra torta di sfoglia. Di leggere non si fa mai indigestione, non ti cresce nemmeno il pancione, anche se divori libri a crepa pancia, più altri tre o quattro, come mancia. Le parole ci stanno tutte nel cervello, che si allarga come un gigantesco mastello. Le storie si intrecciano nella mente, come in un gioco sorprendente, che non contempla la parola fine e che non ammette alcun confine. Siate leggere, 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 leggere.